tramonto di un amore guardo i tuoi occhi assenti io solitario cerco il tuo calore adesso ora come mi brucia il vento che scorre impetuoso e porta con sé nubi sempre più nere è il tramonto guardo il sole scendere dietro una collina e nel sole vedo il mio amore e si fa sera nel mio cuore guardo ancora i tuoi occhi e leggo il desiderio di fuggire ora vagherò per strade buie camminerò senza alcuna meta cercherò passioni a me estranee e ogni notte piangerò per te lacrime brucianti di dolore fino a quando si spegnerà la sete di un amore ormai svanito